Danni per il passaggio del ciclone Henry ad Agrigento e provincia, mareggiate intense, forti raffiche di vento accompagnate dalla pioggia hanno messo sotto pressione l'intera fascia agrigentina. Grave la situazione a San Leone, le mareggiate hanno danneggiato porzioni della pista ciclabile di Viale delle Dune, devastato il nuovissimo solarium di Piazzale Giglia, inaugurato appena alla fine della scorsa estate. Il mare non ha risparmiato ben 5 chioschi sulla spiaggia sul lungomare Falcone Borsellino e lungo il Viale delle Dune. L'acqua ha distrutto arredi, aree cucine, ingenti danni. Numerosi gli interventi dei vigili del fuoco per abere i cartelloni pubblicitari divelti dal vento, uno finito contro un'auto danneggiandola in via Mera e poi l'illuminazione nella pubblica strada. Uno dei pali è crollato sull'asfalto in via Mazzini, nei pressi di Palazzo di Giustizia. Per fortuna in quei momenti non passava nessuno, un carabiniere libero dal servizio è intervenuto immediatamente a bloccare il traffico fino all'arrivo delle volanti, della polizia e dei pompieri. Un albero è collassato in una strada nella notte vicino al torrente Re a Porto Empedocle. Anche in questo caso c'è stato l'intervento dei vigili del fuoco. Anche in provincia danni al lungomare di Seccagrande a Ribera, Eraclea Minoa, Cattolica Eraclea, le mareggiate sono arrivate fino a lambire i locali pubblici. La strada comunale di Seccagrande nel tratto finale del litorale verso la foce del Magazzolo è compromessa, chiusa al transito anche pedonale, frenata alle onde, trascinato sull'arenile, perfino le grandi palme e qualche panchina. Le abitazioni chiuse d'inverno al momento sono inaccessibili, crollate a terra pale e cartelloni pubblicitari. Dalla tempesta di acqua e vento non si è salvata neanche la spiaggia di Eraclea Minoa, dove i morosi hanno sommerso 2 bracci della recente barriera, frangiflutti, provocato qualche danno ai chioschi sulla spiaggia e l'acqua è entrata pure nel bosco demaniale, allagando alcune villette estive.